Mi sembra più che giusto Mi sa che a me, infatti ho visto che si è alzata E' difficile però I rifinitori Alla prossima Andata Per la catena qua mi sa che serve a poco Quella catena qua serve a poco tirata così No, è che c'è giù la pianta sopra Occhio qua Occhio qua che c'è giù Occhio qua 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 Occhio qua